prima di iniziare ti chiedo di iscriverti al canale per supportarci gratuitamente un grazie dal profondo del cuore santaldo eremita è stato una figura venerata per la sua vita ascetica e il suo impegno spirituale nel cristianesimo le sue parole intrise di profonda saggezza continuano a ispirare coloro che cercano una connessione più profonda con la fede di seguito presento sette frasi importanti pronunciate da santaldo eremita 1 nella solitudine trovo la vera compagnia con il divino 2 il silenzio è la lingua dell'anima capace di comunicare con il cuore di dio 3 la povertà del mondo è ricchezza per chi trova l'abbondanza nell'amore divino 4 la preghiera costante è il filo d'oro che lega l'anima al trono del signore 5 chi si abbandona alla volontà di dio troverà pace anche nelle tempeste della vita 6 il deserto è il luogo dove l'anima si purifica preparando la strada per l'incontro con il sacro 7 l'umiltà è la scala che conduce alle vette della grazia divina se queste frasi ti sono state d'aiuto con poco puoi sostenere questo canale vedi come nella descrizione e che la benedizione di dio discenda su di te e su tutti i tuoi cari ciao e a presto